Il suono che ascoltate è il risultato di piatti accessoriati con prodotti della Silent Sound Sordine, marchio e prodotti depositati e brevettati. Silent Sound Sordine, marchio italiano, è il nuovo concetto per poter sordinare i vostri strumenti diofoni, ossia piatti presenti nel vostro drum set precursivo, avendo il 15% di tonalità e suono. L'accessorio musicale Silent Sound Sordine permette di abbattere l'88% dei decibel del suono prodotto dal vostro unico corrido di piatti, avendo presenza Team, Crash e Tocco, con la massima ed invariata naturalezza. Le sordine Silent Sound sono adeguabili ad ogni piatto musicale, con profilo diametro, peso, spessore e diversi talline. Il materiale con le quali sono realizzati è di ultima generazione, ecologico, flessibile e tecnologico. Unico sul mercato per idee e funzionalità grazie anche all'esclusiva attacco-chiusura. La possibilità che offre Silent Sound Sordine con una minima spesa per un unico set di piatti rende versatile il prodotto. Silent Sound Sordine, la sordina che non sordina.